Dare a Bignardi, non vi lascerò orfani. Con il nuovo capitolo L'appartamento al mare. Best seller Oscar Mondadori. Dare Bignardi nata a Ferrara dopo aver collaborato con molti giornali e aver diretto il mensile Donna. Dal 91 lavora per la televisione e la radio. Non vi lascerò orfani ha vinto il premio Rappello e il premio Elsa Morante ed è in corso di pubblicazione in Spagna, Germania e Albania. Questo libro, pur raccontando una morte, parla della vita e dice che è sempre meglio dare che non dare, anche quando si sbaglia, perché in una famiglia l'unica cosa che fa davvero male è l'assenza, mentre il caos e il calore delle esperienze condivise rafforzano le nostre radici, la nostra identità. Dare a Bignardi scava nella memoria, dove nulla va perduto e si rivelano legami inattesi. Tutto, persone e luoghi, ha lasciato qualcosa. Tutto è storia individuale, di una famiglia, di un'epoca. Tutto ha lasciato un segno e ci ha resi ciò che siamo. Ma ogni cosa gira intorno al rapporto complicato tra madre e figlia che, come spesso accade, è fatto di trasporto e identificazione, ma anche di bisogno di separarsi, di quella necessità di scrivere il proprio destino che spesso sta alla base dei conflitti. Con appassionata nostalgia e un equilibrio tra commozione e divertimento, Daria Bignardi racconta una vicenda dolce e ironica, affascinante come una foto in bianco e nero, viva come un abbraccio, una storia proiettata all'improvviso sullo schermo della memoria quando la protagonista scompare, la storia di un amore più forte dell'assenza. Un racconto in cui sarà inevitabile per chiunque, pur nell'assoluta singolarità della voce narrante, riconoscersi. Dara Bignardi, non vi lascerò orfani. Oscar Mondadori. (2009) Arnoldo Mondadori editore. Prima edizione 2009. Prima edizione Oscar Grandi Bestseller 2010. Non vi lascerò orfani a Donatella, a Luca, a Ludovico e a Emilia. È il 51, nel giardino della casa dei nonni a Castel San Pietro, al centro con Donatella di 1 anno in braccio alla mamma. Alla sua sinistra la zia Annalena, sorella del babbo, con il marito Ferruccio. Di fianco a lui la nonna Atala, la zia Nerina, la bisnonna Ida e il nonno Dante. Ai piedi della mamma siede la sua amica Paola con Nada, la cagnolina che il babbo porta dalla Jugoslavia nel tascapane. Dono di una delle sue fidanzate, a destra della mamma alcuni amici di famiglia, i Venturoli. Io sarei nata 10 anni dopo. Orfani adulti. Al dolore ero preparata da 24 anni, dal giorno che era morto mio padre. Anzi, da prima ancora, da quando subito dopo l'esame di maturità mi dissero che era malato e scappai via. Ero tornata a Ferrara solo per stare con lui la notte che morì, una notte che abbiamo passato insieme noi due. È bello stare accanto a chi muore. Quella notte mi era sembrato di partorirlo io, mio padre, mentre se ne andava dolorosamente, pernizze sereno, pernizze forte, umano come Cristo in croce. Lei l'ho mancata per mezz'ora dopo che per tutta la vita non l'avevo lasciato mai, anche se non vivevamo insieme da tanto tempo. Sono figlio di genitori anziani e da bambina mia madre lo ripeteva sempre. Significava che avrei dovuto presto mantenermi da sola e così ho fatto. Lei lo diceva per fare la vittima. In realtà le sarebbe piaciuto mantenermi fino ai 50 anni. Se avesse potuto e se glielo avessi permesso.